Ciao a tutti, continuando storia di Lavis, di Albino Cassetti. Dunque lui qua parla del desiderio di riscattare quell'aspetto storico locale piuttosto che fare un'analisi della Italia come un stato unico, come una realtà unica. D'altra parte, prima di poter assurgere a sintesi di storia generale, è metodologicamente indispensabile sempre impegnarsi nelle preliminari lavoro di esplorazione archivistica e di collaborazione critica, per procedere poi allo studio sistematico e all'approfondimento dei diversi problemi e aspetti storici, tanto più trattandosi di un territorio dove confluirono e si scontrarono a lungo il mondo italiano e quello tedesco, perché una cosa molto interessante di Lavis è che Lavis era la terra di mezzo, era proprio il limite tra la Italia e quello che veniva definito il mondo tedesco. C'era un afflusso molto grande di viaggiatori. Era molto interessante. Mi ricordo molto bene che una delle cose che mi piaceva di Lavis era questo suo aspetto. Nel corso dei secoli, come notava Roberto Cesi, la vita trentina ha subito profonde trasformazioni sia per naturale evoluzione interna, sia per contatti esterni, attraverso il quale la vita locale si è accostata e inserita nel circolo dei progressi dell'incivilimento. E la stessa intedescazione e la difesa automatica della italianità sono problemi che per la loro risoluzione reclamano l'analisi dei molteplici aspetti dell'evoluzione sociale, perché di questi sono il risultato e si può quasi dire la sintesi. In questa prospettiva, secondo adeguati e aggiornati criteri metodologici, la storia di Lavis di Albino Cassetti può considerarsi esemplare non solo per l'accuratissima documentazione raccolta come magistrale competenza archivistica, insieme con tanto amore per la terra natia, ma anche per le dirette ricognizioni archeologiche al fine di accertare e verificare la attendibilità delle fonti documentarie e narrative. Ad esempio, i recenti sondaggi sui resti preistorici hanno confermato l'esistenza di un antiquissimo insediamento umano su colli che si eleva a nord-est del paese e che risulta fortificato con la rudimentare costruzione di un castelliere, donde il toponimo vernacolare tedeschizzato di Bristol, Burgstall. Alla naturale importanza della località nei pressi della chiusa attesina di Salorno si accompagnò il progressivo sfruttamento delle rapide della Visio per incrementare l'attività molitoria e la continua fluitazione degli ami dal Val di Fiemi, nonché per il laborioso lavaggio della galena argentifera che dalla vicina miniera alla Clinga si trasportava al sottostante fondiera di Lavis. Mi ricordo che in questo periodo qua nella biblioteca c'era una mappa del tesoro, era un gioco da fare con i bambini, molto bella quella mappa, l'ho fatto con mio figlio, che seguendo la mappa tu finivi per conoscere questo passato storico di Lavis, è molto interessante. Però vedi qua, si vede il legame di Lavis con Minas Gerais, con la estrazione di oro, insomma con la paziente e sobria erudizione delle documentate notizie storiche si illumina vivificandosi con sguardi descrittivi che rivelano una certa, per quanto discreta, sensibilità poetica dell'autore nel saper cogliere qualche motivo di rusticana epopeia nell'apparente monotonia della vita paesana.
L'acqua corrente che si frangeva sulle palle delle ruote e in nubi il movimento poderoso degli assi singogliati per lo sfolsi una serie complicata di ingrenaggi, il fragore interno di macine, ruote, vibratori rendeva solenne quel lavoro. E non senza ammirazione si rievocano le conquiste civili della comunità rurale, che dopo essere riuscita a imbrigliare entro argini capace la furia impetuosa della visio e a ridurre a coltura le terre già improduttive o massana, seppe darsi una saggia carta di regola. E difese strenuanti l'autonomia economico-amministrativa insieme alla sua compagina etnico-linguistica, eludendo i ricorrenti tentativi tirolesi e ausburgici di snaturarla. È merito notevole del Cassetti li aver scoperto e pubblicato quegli documenti statuario che ormai si riteneva fosse andato perduto, almeno nella relazione definitiva, in seguito alla violenta rivolta contadina nel 1525. Capitolo 1 Comunale, sub 1 Martì 1526. Si sansì che ogni nuovo regolano eletto avrebbe dovuto anzitutto giurare conforme la usanza sopra o bastone della regola da osservare inviolabilmente. E così, nonostante la inclusione di Lavis nel dominio tirolese, la lingua e i costumi si mantennero italiani e lo Statuto Trentino fu sempre nella giurisdizione chinispergensi osservato. Alla prossima!